L'arresto di Mauro Padoan per l'omicidio della mamma 76enne all'indomani di molti anziani residenti nella palazzina hanno preferito andare a dormire altrove. Anna Catarin, mamma di Marco Cestaro, morto il 16 gennaio dopo essere stato investito da un treno a Lancenigo, torna a parlare dopo l'esito della perizia. Marco è stato ucciso. Tensione alle stelle a Conselve, dove un profugo, ospite di un'abitazione privata, ha aggredito con un coltello un'operatrice della cooperativa che gestisce l'accoglienza. Danni per quasi 30 milioni e questa è la stima fornita dal Comune su richiesta della Regione dopo la devastante grandinata del 25 giugno a Vittorio Veneto. Maltrattamenti nei confronti del nonno che alla fine lo denuncia e così i carabinieri scoprono a casa di un 24enne di Arcugnano 2 fucili illegali, arrestato. Ad Antenna 3 parla l'ex ministro Corrado Clini sulle grandi navi, in questi anni troppe chiacchiere, fu lui a firmare il decreto di stop ai giganti del mare. Operazione di prosciugamento della canaletta dell'isola Memme in Prato della Valle a Padova, riemergono i resti dell'antico teatro e un gigantesco pesce siluro. Ben ritrovati, edizione regionale dei notiziari di Antenna 3 Nord-Est, lo avete dunque sentito dai titoli. In primo piano la cronaca ha confermato l'arresto di Mauro Padoan per l'omicidio della mamma 76enne. All'indomani molte anziane residenti nella palazzina hanno preferito andare a dormire altrove. Sentiamo. È stato arrestato nel tardo pomeriggio di mercoledì Mauro Padoan, il 55enne che la mattina aveva ucciso la mamma di 76 anni, Sonia Padoan, accoltellandola, nell'appartamento al secondo piano di via Calvi a Marghera, dove i due vivevano insieme. Dopo l'omicidio, Padoan, insegnante di sostegno in una scuola di Dolo, ha chiamato la polizia, giunta poco dopo sul posto con le volanti, dicendo «Ho ucciso mia mamma». È stato trasportato all'ospedale per le ferite da taglio sul corpo e in serata interrogato dal magistrato Stefano Buccini. Si è però avvalso della facoltà di non rispondere. Venerdì mattina comparirà davanti al giudice per la convalida, mentre nei prossimi giorni sarà effettuata l'autopsia sul corpo della vittima, che potrebbe fornire elementi utili a ricostruire la dinamica dell'omicidio. Ancora molti i punti da chiarire, infatti. Il 55enne stava tentando di suicidarsi oppure ha provato solo dopo aver accoltellato la mamma? All'interno della camera da letto, dove c'era il corpo della 76enne, le forze dell'ordine hanno trovato e sequestrato 4 coltelli da cucina, alcuni sporchi di sangue. Alle spalle della famiglia il tragico suicidio del fratello minore del 55enne per una delusione d'amore e la morte del padre. Eventi che avrebbero turbato nel profondo l'assassino, che di recente aveva preso il cognome della mamma. All'indomani molti vicini di casa sono ancora sotto shock per l'accaduto. 2 anziane signore hanno addirittura preferito andare a casa dei figli per qualche giorno. Difficile e doloroso pensare che a pochi metri da loro un'anziana, un'amica, sia stata uccisa così. La mamma di Marco Cestaro torna a parlare dei dubbi che attanagliano la sua famiglia dopo l'esito della perizia medico-legale. L'ipotesi dell'omicidio è ancora aperta. La madre lancia un appello: vi prego di continuare ad indagare. Mio figlio, dice, è stato ucciso. A stento trattiene le lacrime la signora Anna Catarina. Tra le mani la foto del suo adorato figlio Marco, tragicamente scomparso il 16 gennaio. Il contenuto della perizia medico-legale torna a far puntare i riflettori su un caso che per la famiglia è tutt'altro che risolto. E all'indomani del nuovo clamore su una vicenda che sembrava ormai chiusa, la madre torna a ripetere: Marco è stato ucciso. Io sono più convinta dell'omicidio che del resto, proprio perché non riesco a spiegarmi l'impatto con il treno. Quindi adesso lo studio praticamente ha chiesto aiuto a un ingegnere cinematico per vedere come poteva essere venuto questo impatto con il treno. Cos'è che non vi spiegate? Le ferite nel corpo, perché un treno che corre a quasi 140 all'ora, anche se lo tocchi, non può non provocarti delle ferite sul viso, sulle spalle, sulle braccia, cioè ti trascina, ti fa rimbalzare, non puoi cadere e non avere un graffio sul viso o una botta. Marco era perfetto, il volto era perfetto, aveva solo delle ferite localizzate. È questo il forte dubbio che avete? Sì.
E non solo questo, anche il ritrovamento della giacca al contrario, cioè Marco perché doveva togliersi una giacca che era abbastanza pesante, al contrario, doveva infilare le mani dentro e tirar fuori le maniche, cioè non ha senso. E poi non era piegata, era buttata là, poi il cellulare è scomparso, ci sono tante cose che non quadrano. Anche una scottatura di sigaretta. Sì, aveva 2 ferite sul petto che possono far pensare a 2 ferite da sigaretta. Anna Cattarin infine rivolge un unico e accorato appello. La procura non deve archiviare l'indagine. Io chiedo alla procura di non smettere di indagare finché non siano risolti tutti i dubbi. Ed ora ci spostiamo nel Padovano e precisamente a Conselve dopo che un profugo ha aggredito con un coltello un'operatrice della cooperativa che gestisce l'accoglienza. È evidente che la modalità di accoglienza oggi adottata non può essere più tollerata. La tensione ormai è alle stelle ovunque nell'Alta Padovana. A Conselve siamo a soli 10 km da Bagnoli, qui sono ospitati 20 profughi in 2 strutture di accoglienza e qui un ragazzo di appena 20 anni del Bangladesh, ospite di un'abitazione privata, ha aggredito un'operatrice della cooperativa che gestisce l'accoglienza di una decina di richiedenti asilo. Armato di coltello ha dato in escandescenza. Non è stato piacevole né per l'operatrice né per tutti noi che investiamo molto su questa piccola accoglienza cercando di fare il nostro lavoro. Richieste di permesso di soggiorno sono lunghe, lui faceva fatica a capire tutto questo e chiaramente viene presa di mira la prima persona che è l'operatrice, quindi sì, è venuto qui, voleva parlare col presidente, il presidente era occupato, in quel momento è arrivata l'operatrice, stava salendo le scale per venire qua a portare dei documenti e lui l'ha minacciata col coltello. Il giovane, che nei mesi scorsi lavorava anche come bracciante agricolo, sta aspettando l'esito del ricorso dopo che gli era stata rigettata la domanda di asilo politico. Improvvisamente si è avvicinato all'operatrice e le ha puntato un coltello al volto. La donna però è riuscita a disarmarlo, anche se provata dall'accaduto ha ripreso subito a lavorare. Ora il profugo è stato denunciato e allontanato dal comune, forse verrà espulso dal programma di accoglienza. Però mi sia anche consentito dire che non ci dobbiamo meravigliare, finché noi, quando dico noi ovviamente mi riferisco al governo centrale, gestiamo i flussi migratori con questa modalità, non dobbiamo che aspettarci questo e purtroppo qualcosa anche di peggio. I tempi lunghi per le pratiche dei richiedenti sono la causa scatenante delle numerose proteste che si susseguono a Bagnoli, Cona e spesso i migranti si rivoltano contro gli addetti delle cooperative, proprio come era avvenuto pochi mesi fa a Montagnana e ora anche a Conselve. Secondo me è un episodio sporadico che non avrà comunque un seguito, spero, mi auguro, insomma. Comunque non va bene. Rimaniamo a Padova, salgono ad 8 gli episodi di aggressioni e danni di anziane, quasi tutti per strada. Intanto all'Arcella la sede della Polizia Municipale è ancora chiusa. È passato un altro giorno all'Arcella e la sede della Polizia Municipale ha sempre le serrande abbassate e le erbacce davanti all'ingresso. Un presidio del territorio pronto da almeno 2 mesi ma ancora chiuso e lontano dalla gente. Intanto si moltiplicano gli episodi di aggressione in città. Dov'è la politica? Dove è stata in questi mesi e in questi anni? Perché non ha risposto ai primi bisogni della gente come la sicurezza? Sarebbe importantissima. Perché? Che aiuto darebbe essere più sicuri? Per la sicurezza c'è gente che c'è un po' di tutti i tipi. Penso che sarebbe opportuno perché visto l'Arcella quello che è sarebbe, anche perché c'è l'altro che avevano aperto dietro la stazione ma praticamente è chiuso. Intanto a Padova sono saliti a 8 gli episodi di aggressione in 5 giorni, 7 dei quali in strada, gli ultimi 2 in un appartamento di via Cavalletto dove la proprietaria si è trovata faccia a faccia coi ladri ed è stata ferita, e a Mortise dove un nordafricano ha strappato collane e anelli a una pensionata. Io non ne ho collanine, neanche se le avessi le metterei. Ma perché ha paura? Certo. Guardi che una mia amica l'ha tagliato tutto il collo, ha dovuto andare in ospedale perché era grossa. Strappandole la catenina? Strappandole la catenina. Io sono una straniera, diciamo che sono qua da 19 anni più o meno, quindi mi sono integrata benissimo. Però gli dico, ho paura anch'io.
cioè di prendere i mezzi pubblici, di andare in strada a certe ore. Fa pena per quelle persone perché è una forma di violenza. Le vittime sono quasi tutte anziane e non è escluso che si possa trattare addirittura di una stessa banda formata da stranieri di etnie diverse. La polizia sta analizzando in queste ore filmati e raccogliendo testimonianze. Dai cittadini un appello al sindaco. Tutelarci di più e di mettere vigilanti, soldati, tutto quello che è possibile per starci tranquilli. Ed ora parliamo della devastante grandinata del 25 giugno a Vittorio Veneto, perché il Comune ha effettuato la stima dei danni chiesta dalla Regione ed il conto è davvero salatissimo. Ahimè abbiamo circa 1,5 milioni di danni al patrimonio pubblico e compresi i danni patiti dai privati e che ci sono stati comunicati siamo a quasi 30 milioni di euro purtroppo. Danni per 29,5 milioni di euro è la stima delle conseguenze provocate dalla violenta grandinata dello scorso 25 giugno che il Comune di Vittorio Veneto ha inviato nei giorni scorsi alla Regione. La Regione ci ha chiesto una ricognizione che da presentare entro martedì scorso e quindi l'abbiamo presentata. Le richieste che sono state recapitate e protocollate regolarmente in Comune sono di quasi 2.500 domande fra cittadini privati e attività commerciali, industriali e artigianali. E questo solo per quanto riguarda il territorio comunale di Vittorio Veneto, la Grandine, chicchi grossi come palline da tennis, ha lambito anche i territori di Tarzo e Revine. Auto con i vetri sfondati, tegole come queste del tetto della caserma dei Carabinieri danneggiate, rivestimenti esterni degli edifici mitragliati, capannoni devastati, anche quello del Primo Cittadino. Per fortuna una parte della città, quella diciamo a sud-ovest, è stata risparmiata, tutta l'altra parte, chi più chi meno, ha subito dei danni, soprattutto alcuni edifici e le autovetture che non erano ricoverate nei garage. Di fronte alla devastazione il Comune, che ha già avviato la procedura per chiedere lo stato di calamità, spera nell'aiuto della Regione. Speriamo che la Regione, dopo questa prima ricognizione che evidenzia un danno patrimoniale ai cittadini e alla città di Vittorio Veneto rilevante, possa concorrere a quelle che sono le spese che il privato e il pubblico dovrà sostenere. Contiamo sull'aiuto della Regione. Ed ancora cronaca, questa volta dal Vicentino. Per anni ha picchiato il nonno, ma dopo la denuncia il nipote è finito in manette per detenzione illegale di armi. I carabinieri in camera hanno trovato un fucile con matricola a brasa. Sentiamo. Per anni aveva picchiato, aggredito, minacciato di morte il nonno ottantenne fino a quando l'anziano non ce l'ha più fatta e lo scorso gennaio ha denunciato i carabinieri di Brendola e il nipote. Per lui era stato disposto l'ordine di allontanamento dall'abitazione dei nonni materni a Fimondi Arcugnano, dove vive da 8 anni, ma quando ieri pomeriggio i militari sono andati a notificargli il provvedimento, nella sua camera da letto hanno trovato una sorpresa. Abbiamo rinvenuto un'arma con la matricola brasa e un'altra arma in una stanza sempre nella disponibilità del ragazzo con una matricola sulla quale sono in corso accertamenti. Verrà inviata al RIS di Parma per far emergere la provenienza di questa arma e quindi poi verificheremo eventuali sviluppi su questi aspetti. Per lui, Alex Pauletto, operaio di 24 anni, con una vera mania per fucili, pistole e coltelli, sono scattate le manette e proprio questa anomala passione per le armi e la detenzione di un fucile con matricola a brasa ha fatto correre la mente all'omicidio di Mauro Pretto, il boscaiolo di Zovencedo, a pochi chilometri da Arcugnano, freddato lo scorso maggio da una fucilata davanti casa, il cui assassino non è ancora stato trovato. Al momento per i militari nessun legame tra le due vicende. Allarme caldo e afa per sabato e domenica in tutto il Veneto a seguito delle previsioni del centro meteo dell'ARPA, che annuncia ondate di calore per il prossimo weekend. Il centro funzionale della Protezione Civile del Veneto ha dichiarato lo stato di allarme climatico per disagi fisico su tutto il territorio regionale. Di conseguenza l'assessore regionale alla sanità del Veneto Luca Coletto ha disposto l'attivazione dello specifico piano caldo approvato lo scorso
scorso aprile, che prevede un'articolata serie di iniziative da parte delle ULSS, in particolare per assistere le persone anziane e i portatori di malattie croniche che possono essere aggravate dalle condizioni climatiche. La Regione ha attivato il numero verde 800 462 340, realizzato con la collaborazione del servizio telesoccorso e telecontrollo, nonché il servizio di reperibilità, il numero verde 800 900 009, per la segnalazione di eventuali emergenze di competenza della sezione protezione civile. Ci spostiamo a Jesolo. Una bimba di 5 mesi è stata salvata dai vigili del fuoco di Jesolo. La piccola era rimasta chiusa nell'auto dei genitori. Sentiamo. È stata una mattinata di paura e preoccupazione a Jesolo, in via Aquileia. Una piccola di appena 5 mesi è rimasta chiusa nell'auto dei genitori sotto il sole cocente. A salvarla i vigili del fuoco, allertati proprio dai genitori e dalla nonna della piccola. La famiglia è uscita dall'auto ed inavvertitamente ha chiuso le portiere, lasciando le chiavi inserite nel cruscotto. Un attimo e la centralina è scattata. Il risultato è stato che le portiere sono andate in blocco. Prima sia la mamma che il papà hanno tentato di aprirle in ogni modo, poi sotto shock e disperati hanno chiamato i vigili del fuoco. Il caldo terribile poteva diventare una trappola pericolosa per la bambina. Sul posto si sono precipitati in pochi minuti i pompieri, che con un lavoro certosino sono riusciti ad aprire la macchina. La piccola intanto per tutto il tempo ha continuato beatamente a dormire, si è svegliata solo quando la mamma è riuscita a prenderla in braccio. Nel frattempo si sono fermate vicino alla macchina moltissime persone che hanno assistito alle operazioni in silenzio, in attesa che l'auto fosse aperta e con la speranza che non accadesse nulla di grave a quella piccolina. Quando la bimba è uscita è scoppiato un applauso verso i vigili del fuoco. Padova, fiamme al centro commerciale Giotto, il principio di incendio partito da un magazzino al primo piano, danni al controsoffitto del ristorante sottostante. I vigili del fuoco hanno lavorato tutta la notte per contenere i danni dell'incendio che ha interessato un vano adibito a magazzino di un negozio al primo piano del centro commerciale Giotto di Padova. L'allarme è stato dato da un vigilante che si è accorto del fumo che usciva dalla struttura già chiusa al pubblico da qualche ora. I pompieri, accorsi con 3 mezzi e 11 operatori, hanno individuato il focolaio grazie ad una termocamera posizionata all'interno di un negozio di abbigliamento. Le fiamme hanno interessato dei cartoni e sono state estinte dall'impianto sprinkler entrato in funzione all'aumento del calore all'interno della stanza. L'acqua riversata dall'impianto antincendio però ha causato la caduta della controsoffittatura di un ristorante che si trova proprio al di sotto del locale dove è divampato l'incendio. I vigili del fuoco hanno messo in sicurezza tutti e 2 i locali. Oggi il negozio e il ristorante rimarranno chiusi. I pompieri ora stanno vagliando le cause che hanno provocato il rogo. Controlli della polizia stradale, della volante e della questura di Belluno nel comune di Sedico. È stato fermato e controllato un autocarro di nazionalità francese condotto da un cittadino di origine polacca. La polizia ha scoperto una lunga serie di reati commessi dal camionista. Il 39enne era sprovvisto della patente di guida valida per i veicoli industriali, non solo, ma non aveva inserito il foglio di registrazione nell'apposito apparecchio cronotachigrafo, risultando inoltre privo dei fogli di registrazione dei 28 giorni precedenti. Era sprovvisto della carta di circolazione del mezzo condotto e trasportava ben 7 persone sistemate in varie parti del veicolo industriale, superando di molto quindi il numero legale di coloro che potevano trovarvi posto. Il camionista ovviamente è costata cara, fermo amministrativo del velivolo e numerose sanzioni per un totale di 4.732,60, oltre ovviamente alla detrazione di ben 10 punti. Nuovo rinvio del comitatone sulle grandi navi a Venezia, in 5 anni più discussioni che lavori, ha detto questa mattina ai nostri microfoni l'ex ministro per l'ambiente Corrado Clini, estensore con Corrado Passera del decreto anti-inchini emanato nel 2012, volto a garantire la salvaguardia della laguna e nello stesso tempo a conservare il traffico crocieristico a Venezia. Sentiamo. Il decreto risale a 5 anni fa. Il decreto aveva l'obiettivo di conservare il traffico crocieristico della laguna di Venezia, perché questo è un asset importantissimo per il turismo italiano, non solo per il turismo veneziano, ma nello stesso tempo garantire la salvaguardia dell'ambiente lagunare.
Era la primavera del 2012 quando, dopo il naufragio della nave da crociera Costa Concordia sugli scogli dell'isola del Giglio, i ministri dello sviluppo economico, trasporti e infrastrutture, Passera e dell'ambiente Clini emanarono un decreto anti-inchini che fra l'altro vietava il passaggio delle navi da crociera più grandi nel tragitto classico veneziano davanti a Piazza San Marco. Il divieto sarebbe stato attuato dal momento in cui fosse stata trovata la soluzione alternativa. Sono passati da allora 5 anni, nulla si è fatto e il dibattito è ancora apertissimo. Il decreto dava un'indicazione molto precisa alle autorità locali competenti: trovate un altro percorso all'interno della laguna che consenta di conservare nello stesso tempo il traffico crocieristico e proteggere l'ambiente. Purtroppo in 5 anni ci sono state più discussioni che lavori. L'ultima ipotesi annunciata dal sindaco Brugnaro vedrebbe lo spostamento delle navi a Marghera. Non era estromettere il traffico crocieristico dalla laguna l'obiettivo del nostro decreto, spiega l'ex ministro. È obiettivo insensato. Ora la soluzione che è stata annunciata in qualche modo dal sindaco Brugnaro è una soluzione possibile, credo. Si tratta di fare in fretta. Già in fretta, perché l'incertezza in pochi anni ha allontanato 400.000 passeggeri, di contro la stazza media delle navi si è ingrandita. Ed ora parliamo del caso Banche Venete. La Commissione ha chiuso ma non ha votato le modifiche. La Commissione Finanza della Camera ha concluso l'esame del decreto sulle Banche Venete senza vagliare tutti gli emendamenti, ma dando mandato al relatore per riferire in aula. Nel contempo ha respinto la maggior parte delle proposte di modifica per l'aula. Il testo infatti è atteso in assemblea a Montecitorio lunedì, quando si terrà la discussione generale. Probabile che martedì arrivi la richiesta di un nuovo rapido passaggio in commissione se si saranno conclusi positivamente gli approfondimenti sull'emendamento del relatore che amplia la platea dei rimborsi. E allarme traffico nel weekend tra la 4 e tangenziale di Mestre. Da domani bollino rosso con traffico intenso in entrambe le direzioni fin dalle prime ore del pomeriggio. Possibili rallentamenti e code in serata in uscita alla barriera Trieste-Lisert. Stessa situazione anche sabato 8 luglio con traffico intenso in A4 e in A57 in entrambe le direzioni per l'intera giornata, con rallentamenti ma anche code in uscita ai caselli che portano verso le principali località balneari. Per domenica 9 luglio in A4 il traffico sarà ancora intenso con possibili rallentamenti e code in uscita ai caselli in direzione mare per gli spostamenti sul breve raggio, mentre dal tardo pomeriggio i flussi cresceranno ulteriormente per i rientri. Lo stop per i mezzi pesanti in questi giorni scatterà dalle 7 e durerà fino alle 22. Nuova tappa nell'opera di prosciugamento della canaretta dell'Isola Memmia in vista del recupero del teatro romano, che verrà riportato alla luce e mostrato ai cittadini. E ovviamente siamo a Padova, ma prima occorreva salvare però i pesci che vivono in questo corso d'acqua così particolare. Vediamo. È alle battute finali l'opera di prosciugamento della canaletta dell'Isola Memmia in Prato della Valle per riportare alla luce il teatro romano Zairo, un'operazione che era stata fatta l'ultima volta circa 30 anni fa e che consentirà agli archeologi di studiare l'opera, analizzarla e renderla fruibile ai padovani e ai turisti per una quarantina di giorni prima di coprirla nuovamente. Sicuramente è affascinante, perché riportare in luce poi in concomitanza con il bimillenario di Tito Livio dei resti di epoca romana è sempre suggestivo, è sempre un'emozione. Prima però era necessario recuperare i molti pesci che si trovano all'interno della canaletta e salvarli da morte certa. Gli incaricati di Federpesca si sono così presentati nelle prime ore del giorno con l'attrezzatura necessaria, imbarcazione, reti e corde, raccogliendo centinaia di pesci che sono stati poi trasferiti nella parte di canaletta non interessata dai lavori e quindi con l'acqua a livelli normali. Incredibile anche il pesce siluro che è stato pescato a sua volta trasferito, lungo oltre 1,5 metri e pesante una ventina di chili, specie di acqua dolce, evidentemente è arrivato nella canaletta attraverso i corsi d'acqua che si immettono in Prato della Valle. Ora sarà possibile completare il lavoro di prosciugamento che prevede, oltre al pompaggio dell'acqua al di fuori delle zone in cui si trova il teatro, anche l'asportazione dei fanghi presenti sul fondo. Si tratta di limo e fanghi per almeno una decina di centimetri di profondità e l'operazione di bonifica consentirà così anche di ripulire la canaletta, quindi, dopo le analisi degli archeologi, il via alle visite guidate per padovani e turisti.
E con questo servizio è davvero tutto per questa edizione del nostro telegiornale. Vi lascio come di consueto le previsioni del tempo. Grazie davvero per averci seguito e arrivederci. Da Vittorino, panificio, caffetteria, paninoteca e pub, aperto dalle 4:30. Sole e caldo sull'Italia grazie all'alta pressione Caronte che è tornata prepotentemente alla conquista del nostro paese. Qualche disturbo solamente sull'arco alpino. Sul Veneto sole prevalente, cielo poco nuvoloso e caldo in aumento, possibili isolati temporali sul bellunese di confine. Temperature massime fino a 37-38 gradi sul Padovano e sul Rodigino, 36 gradi sul Veronese, minime tra i 19 e i 22 gradi circa. Che tempo farà invece sul Friuli Venezia Giulia? Anche qui sole prevalente e caldo moderato, possibili isolati temporali sui rilievi dell'Udinese. Temperature massime previste tra i 30 e i 34 gradi, valori notturni attesi intorno ai 21-22 gradi circa. Concludiamo con uno sguardo alla situazione del Trentino Alto Adige. Bel tempo prevalente, qualche isolato temporale lungo i confini esteri, ma caldo in aumento con valori massimi attesi tra i 34 e i 37 gradi, minime previste sui 19 gradi circa. Il mare sarà generalmente calmo, i venti deboli da sud-est sulle zone costiere e moderati al largo. Dal meteo di Antenna 3 è tutto, arrivederci! Da Vittorino, panificio, caffetteria, paninoteca e pub, aperto dalle 4:30.